Paco che fa la caccia alla lucertola Dov'è andata la lucertola, Paco? Dov'è la lucertola? Eh, cucciolino! Dov'è la lucertolina? Eh? Dov'è la lucertolina? Eh? Cosa c'è? Cosa c'è lì? Eh? Cosa c'è? Cosa c'è, amore? C'è la lucertolina lì! Sì! Eh? La tua amica lucertolina c'è! Sì! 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 Cos'è c'è, Paco? Vai a vedere di lì se c'è! Vai a vedere di qua! Eh? Dove è andata a finire la lucertolina? Senta l'odore della lucertola, vero? Dove è andata? È andata a fare la nanna!